Il capitolo 3 intitolato La NATO tra globalizzazione e perse centralità. Dopo l'11 settembre gli sforzi si focalizzarono sulla trasformazione della natura NATO con l'adesione di alcuni paesi. È stato un modo di ridefinire le relazioni tra gli Stati Uniti e la Russia su due punti importanti, la solidarietà e la democratizzazione, che risponde alla visione messianica degli Stati Uniti. Per la Russia senza l'Ucraina non poteva nulla, così ha sostenuto Yanukovych, anche se in 2004 gli Stati Uniti avevano annullato le elezioni per sostenere Yushchenko e la Russia si era allineata con Bashar al-Assad e ha anche cancellato la sua debita di 7 milioni di dollari per concentrarsi sulla pacificazione dell'Iraq. Si è anche opposta all'indipendenza del Kosovo e dichiarò illegittimo l'intervento della NATO in Kosovo in 99 senza mandato dell'ONU, perché aveva come arma importante il suo veto dentro il Consiglio di sicurezza delle Nazioni Unite. E poi ci sono anche altri problemi, ma sappiamo che dopo la guerra fredda si pone la questione dell'allargamento tra la NATO, Russia e gli Stati Uniti, e le relazioni tra Washington e Mosca erano cattive prima dell'intervento in Kosovo, in violazione del principio di regolamento delle controversie con i mezzi pacifici. E dopo l'11 settembre Putin aveva telefonato a Bush per assicurare la solidarietà sulle relazioni NATO-Russia Council, identificando un'ampia collaborazione per lottare contro il terrorismo e la proliferazione delle armi. Ci sono anche altri problemi che si sono raggiunti, l'attuazione del trattato sui armi convenzionali in Europa. C'è anche il patto di Varsavia per essere datato alla realtà post-guerra fredda. Il problema dell'installazione di un scolo antimissile nel territorio ceco e polacco. C'è anche il discorso sull'apertura della NATO per diventare più ampia per ogni Stato democratico e desideroso di contribuire all'adempimento delle sue responsabilità. Quanto riguarda la definizione della NATO, per il Segretariato di Stato, Solana la definì come un momento di transizione dell'alleanza dalla pura difesa collettiva dei suoi membri alla garanzia della sicurezza in Europa e dei valori democratici dentro e fuori i propri confini. E c'è anche la questione dell'out of area NATO, perché le politiche europee ed americane erano differenti per l'allargamento della NATO in Asia, per combattere il terrorismo in Afghanistan. Gli europei temevano che la NATO diventasse lo strumento globale della politica estera degli Stati Uniti. Non volevano sottoporsi a un test di fedeltà da parte degli Stati Uniti. Attualmente c'è un dibattito sulle coalitions of willing per adattare la NATO alle sfide attuali del terrorismo, abbandonando l'unilateralismo e privilegiare la regola dell'unanimità. Un altro dibattito si è accennato sulla costruzione dell'Afghanistan. Vi era consenso sul fatto che era impossibile la ricostruzione senza sicurezza e era utopistica la sicurezza senza ricostruzione. Per concludere questo capitolo diciamo che durante il mandato di Bush, che si chiedeva se la NATO fosse ancora espressione di una solida relazione transatlantica, di una forte condivisione delle prospettive strategiche tra l'Europa e gli Stati Uniti. In poche parole bisogna staccare la NATO di una forte dipendenza americana. E l'11 settembre è stato un momento importante per lottare contro il terrorismo in Asia e in Africa. La NATO è un'alleanza transatlantica per lottare contro la guerra fredda. Attualmente ci sono tanti stati dell'Unione Europea che fanno anche
parte della NATO. E poi la collaborazione tra la NATO e l'Unione Europea è molto importante.